Va bene, ci penso io. Sei con me? Ci puoi scommettere. Caccia in arrivo! Mi copro la coda! Mandito a ore sei! Tira! Tira deciso! E' Nico! E' Nico! Stiamo, Calvi! Ci hanno colpito! Ci hanno colpito! Che succede? Mi ha fatto fuori uno! Perchettere il tattoo e corso il tattoo giamato a loro! Perchettere il tonicato oltre il tattoo? Ecco! Il tuo che giù molto spazio con l'attrovi, Non oltre il stomaco! Non lo screndere! Dettere il tipo di quel cuore! Questa è la messa! C'è un'attrovi! E' un'attrovi! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.